Sogni d'oro È l'ora della nanna, a letto ti ci mette mamma. Dormi bene, piccolo mio, tra le coperte, un bel riposo ti aspetta fino alle sette. Il mondo dei sogni è qualcosa di bello, fantastico, surreale e pazzerello. Adatto ad un bimbo pieno di gioia, che sentir parlare non vuole di noia. Saprai come tanti nel cielo volare, tra un tetto ed un altro inoltre saltare. Freddo non avrai e nemmeno caldo, perché sei giovane, bello e baldo. Folletti, fatine ed animali, per te sembrano tutti reali. Tieni stretti i tuoi sogni, son d'oro. Son tanti e son belli, fanne tesoro. Suonerà la sveglia rumorosa a quell'ora e la mamma la spegnerà come ha fatto finora, con un bel bacio affettuoso, una carezza ed un abbraccio sinuoso. La giornata così partirà nel migliore dei modi, presto passerà. Felice e contento tu con tutti sarai di viver felice e scherzare vorrai.